Cascata che grida ha paura. Nella capanna una piccola indiana si stava raggomitolando sulla pelle di bisonte per dormire. Sembrava un gatto infreddolito. Era Cascata che grida, la figlia del capotribù. «Mamma, ho paura!» gridò, tendendosi come l'arco di suo padre. «Di cosa hai paura, piccola mia?» chiese la mamma dalle lunghe trecce nere. «Ho paura del buio della prateria. Mi sembra che dentro ci siano tante mani che vogliono prendermi e 100 occhi che mi spiano.» La mamma sorrise. «Il buio della prateria è così bello, un bello buio. Quelle mani sono le carezze che ti do per addormentarti e gli occhi sono le stelle che disegnano il cielo di luce. Dormi ora.» Ma Cascata che grida aveva troppa paura. «Mamma, ho paura dei tuoni!» urlò poco dopo. La tenda sventolò per quel grido. «I tuoni sono il saluto rumoroso delle nubi quando si incontrano nel cielo. Si mettono d'accordo per darci la pioggia che ci rinfresca e disseta alberi, prati e fiori. Dormi un fresco sonno, bambina.» «Mamma, ho paura di cadere da cavallo e farmi male.» «Se qualche volta non accadesse, non potrei consolarti come piace a te e non scopriresti cosa sente e cosa dice il tuo cavallo. L'attenzione ci salva da ogni caduta. Riposa ora, è molto tardi.» «Mamma, se mi addormento, ho paura di incontrare uno spirito della notte. Terribile! Un mostro con gli occhi gialli e la pelle verde e rugosa.» «Se mai ti capiterà di vederlo in sogno, potrai disegnarlo con i pennelli della tribù. Farai il ritratto più simpatico che avremmo mai avuto e lo attaccheremo all'ingresso del villaggio. Sarà un portafortuna e scaccerà i nostri nemici.» «Mamma, è così bello il sole. Di lui non ho paura. Sembra un piatto d'oro dove si mangia il giallo del grano turco e la patata arrostita sul fuoco. Il fuoco, però mi fa tanta paura. Quello grande, al centro del villaggio, quando tutti danzano e fanno rumore. Sembra così minaccioso.» «Il rumore dei balli è la nostra gioia, fatta con il corpo. Esce e sale fino al cielo, sveglia la notte. E il fuoco, bambina mia, non può farci alcun male. Lì nel cerchio di sassi, cuoce la zuppa e fa bollire l'acqua. È il cuore della terra.» «Ma allora, mamma, tu non hai mai paura?» «Sì, tesoro mio, qualche volta ho paura che ti succeda qualcosa.» «Non mi succederà mai niente, mamma. Io sono molto forte. Sono forte come un orso. Anzi, come 10 orsi. Sono prudente e veloce come un lupo. Ho le stelle che mi guidano coi loro sentieri di luce e il vento che pulisce la mia strada. Bevo la pioggia e mangio la luce che mi offre il sole. E poi posso ballare, se sono un po' triste, al ritmo di tamburo dei tuoni, o giocare a nascondino con la notte. Se cado o sbaglio, starò più attenta o ti chiederò una carezza. Vedi come sono fortunata? Non temere, mamma.» «Sono fiera di te, Cascata che grida», sussurrò la mamma. «Grazie, tu sei davvero in gamba. Domani ti farò un disegno bellissimo da appendere all'ingresso del villaggio. Dormi ora, mamma, perché è molto tardi.» «Buonanotte.»